Elisabetta Gregoraci è finita al centro delle polemiche sui social. Tutto è partito da un post pubblicato dalla showgirl calabrese, in cui ha citato una frase di Frida Kahlo. Nella didascalia, però, l'ex moglie di Flavio Briatore ha sbagliato a scrivere il nome della pittrice messicana. In seguito alle numerose critiche, la diretta interessata ha deciso di replicare agli hater. Elisabetta Gregoraci nelle scorse ore ha pubblicato una foto sul proprio account Instagram con una citazione della pittrice messicana Frida Kahlo. Elisabetta Gregoraci si è mostrata in due scatti mentre si trovava a Venezia. Nella didascalia la diretta ha scritto: se con un tacco ti vedrai alta, con l'amore per te stessa ti vedrai immensa. Al termine la showgirl ha inserito il nome e l'autrice della citazione, ma anziché Frida Kahlo ha scritto Grida Kahlo. L'errore di Elisabetta Gregoraci non è passato inosservato sui social. In poco tempo sotto allo scatto sono arrivati numerosi commenti al vetriolo, alcuni anche con epiteti piuttosto offensivi. Un utente ha insinuato che la 42enne non sarebbe neanche in grado di copiare le citazioni. Un follower ha ironizzato: questo post Frida Vendetta. Un altro utente ha cambiato il nome di Pablo Neruda in Pablo Bermuda. In seguito alle tante critiche, la showgirl calabrese ha deciso di rispondere a un hater: idiota sei, idiota rimani. La gaffe dell'ex moglie di Briatore è stata grossolana, ma potrebbe essersi trattato anche di un errore scaturito dal T9, correttore automatico del telefono. Oltre al fatto che le lettere F e G si trovano accanto su qualsiasi tastiera. Nei giorni scorsi, Elisabetta Gregoraci era stata duramente criticata sul web anche per l'outfit utilizzato alla Mostra del Cinema di Venezia. Intanto nelle ultime settimane Elisabetta Gregoraci sembrerebbe essere riuscita a trovare la serenità dal punto di vista sentimentale grazie a Giulio Fratini. I due non hanno ancora confermato la frequentazione, ma recentemente alcuni settimanali hanno pubblicato alcuni scatti della showgirl e dell'imprenditore in atteggiamenti considerati piuttosto complici. In passato Fratini ha avuto relazioni con donne appartenenti al mondo dello spettacolo, come Raffaella Fico e Roberta Morise.